Pintillano come le stelle in cielo, non vedono mai tartarone Carta di credito Poldo, 422C, bro! Smettila, la mia carta di credito mi serve Ciao amici, come state? Benvenuti in live, io sono Poldo, sono le 20.36 e come ogni sera vi do il benvenuto in live Ciao amici, come state? Tutto bene? Dai, basta Berlusconi, I am not Berlusconi Nonostante tutte le dicerie che ci sono sul mio conto, vi posso assicurare che io non sono Pier Silvio Berlusconi Né tantomeno sono legato con la famiglia Berlusconi in nessun modo, nemmeno, cioè non a livello di sangue Nemmeno a livello lavorativo, soprattutto perché non sono legato alla Mediaset e compagnie affini Insomma, sono un libero professionalist, libero nel senso che non faccio nulla Come va ragazzi? Tutto bene? Avete passato una buona giornata? Spero che avete passato dei buoni giorni Accettami la Stream Squad, mamma mia sti mod che vogliono lavorare I miei dove sono? Staranno giocando a... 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 qualcosa che... viva i games Allora, fammi accettare... ok, hai già invitato tutti, bravo Yukin, bravissima Allora amici, scusate... a Pokémon Scarlatta, esatto Ciao belli, allora stasera e... scusatemi innanzitutto se non mi sono presentato qualche giorno fa Ne ieri, nell'altro ieri, ma sono venuti a trovarmi i miei genitori Quindi la sera ci siamo... ne abbiamo approfittato per... per... per stare insieme Quindi automaticamente non ho fatto le lives Però stasera la dovevo fare perché oggi abbiamo la live con i ragazzi I bravi ragazzi, detti i gamers, detti i Los Hermanos Poldo Che sono io Cedia, che è un tizio che abita la Perugia E... bello Flonzo E Leonard, detto Lois E stasera i gamers si sono riuniti ancora una volta come i gamer supereroi nel romanzo Marvel Avengers E oggi faranno del gaming su Pammel Party Perché non sai che cos'è Pammel Party? È praticamente Call of Duty Io considero Pammel... aspetta Non c'è nessun gamer in città Va bene Pammel Party ragazzi è praticamente un... Uno sparatutto In cui bisogna sparare tipo sulle famiglie, sui bambini, sugli anziani E... Pammel Party è Mario Party con le armi Ah ok, scusate, avevo capito male il gioco, a quanto pare non è proprio così Ciao Dolly Ink Tattoo, grazie di cuore per il Prime Buonasera, pronto per Bologna Carichissimo, pronto a colpi di two step Balessio, grazie del Prime Ciao Kerf, grazie al nono mese Kerf, come... stai? Tutto bene bro Grazie a Ronald McDonald per il secondo mese A Yuvia Only per il Prime A Mariso per il nono mese Anche a Coriandolo per la sub regalata E poi l'ha fatta pure lui, grazie del terzo mese Grazie a Defcon 2 per il Prime E Italian Got per il settimo mese Anche a Delea Enterkun per il tredicesimo Ciao, belli, benvenuti Allora amici, una cosa molto importante Non so se avete visto È il September Questo significa che potete aiutare con la raccolta fondi Che sto facendo Sto raccogliendo dei soldi Sto facendo una raccolta fondi Che non verrà donata alle famiglie povere Ma verrà utilizzata per fare una spedizione punitiva A casa di Blanco E... se volete partecipare a questo Found Rising per uccidere Blanco Potete fare la sub e darmi una mano Insomma E... che bravo ragazzo Vedete? Fa un culo l'otto per milla Lei che sa cattolica Io spendo i soldi nelle armi Non è vero ovviamente questa frase Polizia era una battuta Domani Restraining order Nei confronti di Poldo Che ha minacciato di uccidere Blanco In live Dove sono i miei amici gamer? Scusatemi Mi stavo arrabbiando Oggi ho scoperto che i Wu-Tang Clan Hanno fatto una canzone Con i System of a Down Che è questa Cioè questo è un pezzo Dei Wu-Tang Clan Con i System of a Down No vabbè Minchiate a parte signori Spero che Non giocherò del long drive Smetti la Andrax Smetti la smetti Siete già in live Sì bello flonzo sta arrivando Non andatevi a spammare Che di venire Perché sennò si arrabbia Poi finisce molto male Per pagare un incontro con Albano Albano si scrive staccato bro Comunque amici sto lavorando Al nuovo video Ho spoilerato il nuovo video ragazzi L'ho spoilerato Parlerà di YouTube Kids Sarà un bel video Ci sta già lavorando È il dottor Is Droga No bro È vitamina C Magari Magari È vitamina C Comunque l'ho spoilerato nel canale Signori Con l'album mostruoso C'è pure Tom Morello Con Chad Smith Sì sì è incredibile È veramente incredibile È questo qua Loudrox Questo pezzo Cioè senza senso Praticamente prendeva Live Sei in live? Chi è? Sei in live? Chi è? Sono Leo Sono Leo Luis Padre di un figlio assassinato Luis Luis La mia vita Luis In questa vita O nell'altra Luis Perciò serrate i denti Seguitemi Luis Aspetta scusami Poldo devo mettere la musica del gladiatore Poi te la rifaccio Due secondi Gladiatore Now we are free Ok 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 Perchè la metto a volume un attimo più alto Scusa Ok A tre settimane da oggi Avrete il mio rapporto Immaginate dove vorrete essere Perché così sarà Sarà Seguite i denti Luis Serrate i denti Seguitemi E se vi troverete da soli A cavalcare in delle verdi praterie Non preoccupatevi troppo Perchè sarete nei campi Elisi E sarete già morti Ok a posto Dicevo Ciao Poldo Ciao Leo come stai? Tutto bene tu? Io ho un problema fondamentale Ovvero che mi sono innamorato di te Che ha scorreggiato Che schifo Andrea Che schifo ragazzi Che putridum Che l'ercina Le scorreggie Ti chiedo scusa Le scorreggie Non fanno ridere Certo che fanno ridere Non fanno ridere Sono disgustose Perché Questo è quello che pensi tu Anche se è un po' disgustoso Ragazzi no Poldo non puzza Ve lo giuro Mi hai fatto arrabbiare Sei pronto? Vai 3548727219 No no Fra Ma che tesi del link Il mio numero di telefono Ma sei stupido Ma perché così veloce voi? Come fai a sapere così veloce? No no raga Non clippate per piacere Per piacere Ma sei pazzo? Ma sei stupido forte Va bene Leo pure tu Evita di farmi arrabbiare Perché potrei Combinare Che palle Mo devo cambiare numero Ma io te Tanto l'ho già liccato Io da solo il mio numero di telefono Svariate volte Stupido Allora signori Cosa avete fatto Via Filippo Umberto 42 Leo Milano Non è Non è Nessuno Era Ariberto Ed era 19 Ah è 19 Scusa Eh sì È stupido Poldo è wild stasera Secondo me Secondo me ha visto troppi video di schibi di toilet Non nominare quella cosa davanti a me Comunque E questo è quel gioco dove si spara gli anziani ai bambini Giusto? Qual è il gioco che si spara gli anziani ai bambini? Pummel Party Dai io sono su Pummel Party Dove cazzo è Bello Flonzo? Bello Flonzo ha detto che arriva alle U All'U Sì io alle 21 già ho smesso di streammare Ma ti pare che sono uno streamer di serie B? Cioè ziii Allora si umbatore Questa è una live che può essere considerata caotica Sì Assolutamente sì Tipo l'altra volta uno è venuto da me e mi fa Sì però fra le live su Twitch non si fanno come le fai tu Devi fare almeno 4 ore E io Ah pensi che coglione Io in un'ora mi porto a casa i soldi e vado a dormire No non è vero Non è vero Flonzo non devi Guarda che non devi essere così caotico bro Devi stare calmo Se arriva qualcuno così tu ignoralo È un po' l'internet etiquette Su ragazzi stai calmo Oggi ho mandato un audio a sedia su Whatsapp Non vuoi far sentire davvero? Ci terrei a farvi sentire perché lo considero uno dei punti più bassi Che ho raggiunto in questo periodo Ero mentalmente instabile quando ho fatto quest'audio Quindi non giudicatemi ma capite il mio stato Li giudicheremo Curva Rattatui Curva Rattatui Foto Freddy Fazbear Perchè? Fa ridere come la prima volta Bellissimo Sto male bro Io non ce la faccio Tu fai l'utilizzo della droga Le mie condizioni psicologiche perdonano Stanno peggiorando Sei andato full Squid Game Sei andato full Squid Game Ho le unghie dei piedi lunghissime Ma io non so se lo sapete Adoro Squid Game perchè adoro i coreani È una cosa che va bene Cioè nel senso ti possono piacere i coreani E dire tipo Allora ragazzi Mi raccomando Non spammate a Berrofronzo Di venire live Perchè poi si arrabbia Poi si arrabbia tantissimo Ma il fatto è che queste partite Già durano tanto Non c'è tipo una possibilità È vero Senza Berrofronzo Polder è in modalità Ghi-waggi Five Nights on Faze Freddy Fazbear Freddy Fazbear Tra l'altro Andiamo in un cinema Durante una proiezione di Five Nights on Fazebear E piazziamo un ordigno Fatto in casa Fa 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 non puoi dirle queste cose Fa fa No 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 Ma tutto è bene Ma tutto è bene ragazzi Facciamo la Come si dice Il crossover Tra Five Nights on Freddy's E Openheimer Io Ragazzi Vi devo chiedere Di smetterla di Di simulare degli attentati Se qualcuno vede Poldo nei pressi di un cinema Quando uscirà Stati attenti Alle sacchette Perchè potrebbe avere Un ordigno Fatto in casa Io Fondere Pobbe carta Messaggio per la polizia Messaggio per la polizia Mettetemi Agli arresti domiciliari Perché Tu sei un soggetto Pericoloso bro Comunque Un fortissimo Soggetto pericoloso Lo vedi come si veste Se ha qualche problema Io andrò per il calamaro Ma ragazzi Ma io devo No basta Contatto il management Di Berrofronzo adesso Vai Che è Evox Pronto carabinieri Vorrei fare una denuncia Chiamati Zioventi Chiamati Zioventi Chiamalo tu E avvisalo Adesso lo chiamo Berro è Evox Giusto? Allora Un attimo solo Sto chiamando Va bene Ragazzi Io vado nel gioco Nelle opzioni Però ho paura Di come mi risponde Chris Non sa che sono live Ho paura di come Potrebbe rispondermi Hey Mi droppa la F word Fortissimo Appena risponde No no Infatti non ha No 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 Dai su Magari ripiamo Facciamo che Non lo chiamiamo eh Allora ragazzi Un attimo solo Che lo sto chiamando Mi raccomando Silenzio Silenzio Vai vai No Mi ho fatto stare in silenzio E ho fatto la cacca Che stupido Ma sei stato tu Pericoloso Poldo nucleare Gioco del calamaro Squid game Buonasera Tubugatto Buonasera Stiamo per giocare A Pummel Party Solo che non sappiamo Se aspettare Burfans Bento Fronzo Intanto faccio la lobby La lobby Dei poteri La lobby La chiamo Come la chiami? Devi dire una parola Ti prego Abita In No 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 Pietro Peluso Oldo Sei tu partita di KX BBA PW HR Allora No La mia lobby Si chiama Sedia Abita In via Pietro Peluso 42 PG Che è ragazzi Rispondete Ma devo sentire Questo rumore È per dieci ore Posso farlo andare Sì sì vai vai Ma sei un imbecile Veramente Non vi azzardate A chiamarmi imbecile Innanzitutto Ciao Auri Morgana Grazie per la sabbre calata Dai forza Unitevi Alla mia Come si fa a unirsi Se non è arrivato Non è arrivato Il Sì Bullet Bullet Adesso sei invitato Sto scemo Let's go We are the gamers Allora Oh mio dio Kerf Aspetto Ti ha fatto paura Dov'è il mio cavallo Dov'è il mio cavallo Bella Kerf Bella gem Di solito ci metto Dieci minuti A ringraziare Cinque sub Quindi datemi Quaranta minuti Circa A dopo Oh mio dio Ok Ciao Kerf Hai appena adorato Venti sub Abbiamo raggiunto Non abbiamo raggiunto L'obiettivo Dimmi che non abbiamo Raggiunto l'obiettivo Dov'è Sub goal Oh mio dio Abbiamo raggiunto Live senza cappello Io adesso Devo fare una live Senza cappello No non è vero Non è questa live Però Vero Editor per favore Mettilo nel video Che sennò la gente Pensa che sono pazzo È stranissimo È stranissimo da vedere Non lo so Io preferisco col cappello Sempre E adesso mi tocca fare una live No ragazzi Mi sento nudo Mi sento nudo Non so cosa devo fare Non so cosa devo fare La faccio Non la faccio La faccio Non la faccio Sei un'altra persona Eh Eh Faccio così Guarda Grazie per le 20 sub Di Twitch Sì No ragazzi Leo non è un cacone No Il TSO di Twitch Quello è il TSO Non è il TOS È il TSO Il trattamento obbligatorio sanitario Non funzionano così le parole italiane No No ragazzi Berrofronzo deve venire subito Deve venire immediatamente Ragazzi Io sono disponibile al gaming Ho messo Ho messo la disponibilità al gaming Per queste ore Perché Berrofronzo Si permette di venire Allora che vuole Il TSO è quello che serve a me TOS Ti odio per sempre What the fuck Povero Berro Che fine ha fatto Crazy Machine? Dov'è Poldo? Che sta facendo? In realtà Ti stavo facendo lip sync Imitandoti mentre parlai Sei uno stupido Sei veramente uno stupido Sei veramente uno stupido Stasera sei sedio O sei il creatore Cos'è di ascemo Stiamo facendo del gaming Oh Poldo Smettila di morire Non c'era lip sync Stupido Poldo Non c'era le lip Allora Intanto modalità di gioco Che cambia tra gioco da tavola E minigiochi? Bellofronzo Ragazzi uno spam Di Bellofronzo Che il gioco da tavola È tipo Mario Party Che è il tabellone L'altro sono solo minigiochi Di ritiro Teoricamente già siamo In stream squad Almeno io e Leo Poi non so Eh arrivato finalmente Bellofronzo Grazie Buonasera a tutti quanti E tutte quante Come va? È il momento del gaming Sei in ritardo Berro Purtroppo abbiamo già finito la intro Quindi dovrei entrare in game Diretto E iniziare Senza salutare No fai pure Allora no ragazzi Ho avuto No sono in live Allora ho avuto Un attimino di ritardo Praticamente nell'arrivare qui Perché praticamente Anziché fare Start Su Windows E poi cercare Discord Per entrare qui Ho fatto Windows E poi ho cercato Poldo E poi mi sono sconvolto Perché non trovava niente Che si chiamasse Poldo Come programma Allora ragazzi Raga vi posso chiedere una cosa Sentiamo Ho paura Posso chiedere una cosa Sentiamo Ma se io vi invitassi a voi tre A giocare a Fortnite No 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 Io ci sto No Non sono mica a pusillanime Con quegli altri Ah no Devo assolutamente Preservare la mia integrità Mascolina Etero Di giocatore Ho subito Fortnite Per un anno intero È solo una partita Non succederà di nuovo È solo una partita Chat Andate a disturbare Tutti Non sto scherzando Non lo so Guardate me perché Allora Se io arrivassi da te Ti dico È solo una siringa di eroina Ma non è così Ma dai Ma su Ma quanto sei È identico È uguale Ma stiamo giocando Pammel Party Non è letteralmente vero Ragazzi Non smettete di urlare Chiedo scusa No È così Però grazie per averlo chiesto È così che funziona Nel live Urlare un sacco E fare un sacco lunghe Berrot Andare su Pammel Party Sì Sto cercando il gestore Dello streaming Che devo tipo accettarti Perché sei diventato Mio amico Fortnite Non ce la faremo mai Iniziare questo live Fortnite Grazie Io la babba G Facciamo only app Su Fortnite Ma avete tipo Super rotto il cazzo Raga Fortnite Io ragazzi A fare un'ora così Vi giuro che no Che no Eh Partita online Io sono all'interno del gioco Eh ve lo dico Pum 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 Sedia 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 Che amico tuo eh Grazie Voldo Ma continuo a fare quando non arriva Berro Fortnite Basta Ti sono Sono dentro Sono dentro della partita Ma non è vero Stiamo per fare il gaming Dov'è Dov'è Berro Fronzo Manca Bello Fronzo Il pazzo Eccolo Fortnite Bons Eccolo Finalmente Dei problemi seri Ecco Quando ci vediamo dal vivo Cosa fate Vi guardate imbarazzati Nelle palle degli occhi No Già ragazzi Effettivamente questa live Non sarà in quattro giocatori Ma in cinque Perché L'invitato speciale È niente meno Che Checco L'amico di Ciccio Checco bomba Checco bomba Fai l'effetto sonoro Fortnite Bons Dai inizia sta partita Checco bomba Quindi non venite a giocare A Pornite Basta Allora Per chi non conoscesse Pammelparty Non è altro che Un simulatore dell'eroina Cinco Quella è Fortnite È Mario Party Però meno colorato Puoi saltare Eh non lo sapevo Vabbè Qua siamo tutti pro player Di Pammelparty Muoviti nel tabellone E ammazzati Godo vai Non c'era scritto quello Ma qui mi fa leggendo Caro sedia Amico sedia Signor Alberto sedia Sono Alberto Alberto sedia Signor Alberto Berrofronzo Inizia il turno Sono punto Che nome Berrofronzo Ma tu c'hai mai giocato A Pammelparty Berlo Io certo Due volte Wow Allora Siamo tutti dei giocatori Guarda ho fatto Quanto ore hai su Pammelparty Quanto ore hai su Pammelparty Sì dai Secondo me devo andare di qua Cosa? Quanti anni hai su Pammelparty Cioè quanti ore hai su Pammelparty Almeno due No abbiamo Perfetto Ho preso qualcosa Credo Allora Questo gioca Grazie per aver regalato Un abbonamento a Croneco Ti amo Comunque dicevo Signor Andrea Alberto sedia Potete parlare Una alla volta Per favore Grazie Io volevo fare una domanda Ad Alberto sedia Dimmi Cioè adesso praticamente Ogni Non sei Alberto sedia tu Grazie per avermi risposto Ah Stai malissimo Ah no Non è vero Ma Mi spiegate come si troia Io voglio Il sangue Ma cosa state facendo Io non conosco questo gioco Quello è Leo Quello è Leo Ascoltami Ascoltami Poldo Te lo spiego tipo In dodici parole Va bene? Ok vai È tipo il gioco dell'oca E a ogni casella Corrisponde un effetto Se vai nei posti Dove ci sono i testi Sono più di dodici Chiami un guardiano E ogni prossima volta Che qualcuno Altro che non sei tu Passerà su quella Su quella casella Allora Verranno rubati Per te I suoi Punti ferita Oppure i suoi soldi Lo scopo del gioco È riuscire a prendere Esatto X chiavi Come sono quelle lì E poi In subordine Le coppe Che sono segnate Vicino al tuo nome Basta Madonna Che gioco per bambini Ma chi l'ha scelto? Ma come faccio A scegliere la direzione E devi con le freccine Del tuo cazzo di joystick Su Vai verso la scia dorata Ma io non ho il joystick La scia dorata ti porta La scia dorata ti porta Eh sei stupido Hai sbagliato Sei tornato indietro I got a cactus Cazzo Allora ecco E adesso c'è il minigioco Allora prendi un fucile Distruggi i tuoi È Fortnite È Fortnite Non è Fortnite Non è Fortnite Fortnite? Che si deve fare? È tipo Fortnite Devi prendere le cose E sparare Ogni volta che sparo Però dirò una brutta parola Non so Non so Non so qual è il pulsante Per sparare Eh io C'ho il joyce pad Ed è R1 R2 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 Ah quello là La cazzo No Killed by Leonardo Guarda Leonardo Bruno che gioca a Valorant Fortnite Imbarazzante Battle Pass Porca troia Oh non riesco a muovermi Oh Killed by Leonardo Mi ha ucciso Leo Che hai detto di Termoli Che cosa Ma è solamente un colpo dentro al Al calone E poi devi rifucilarti No ragazzi È Fortnite Get a fuck out here Battle of Thrones Oh shit Oh shit Oh non faccio views Se non dico aggy waggy Aggy waggy ragazzi Aggy waggy Aggy waggy Oh ma non c'è Like Roarmi Non c'è niente Oh Ice cream so good Ci sono anche nel Nel coso di sopra Chi mi ha ucciso? No sono morto per la prima volta No Barrofroyer Barrofroyer Guarda che ho sentito Che stavi dicendo qualcosa Che non era pronto No no Barrofroyd Volevo dire Lo so che stavi dicendo qualcosa No Stupido Mangia la pelle Faccia di merda Ice cream so good No Smell like rose Ice cream so good No È finita la partita Non ci posso credere Leonardo Volevo vinto Vabbè Leo Però comunque Io sono terzo Ah no Alla Games Week Te ne torno Primo Valorant Primo Valorant Secondo Overwatch Stupidi Stupidi Overwatch 2 Perché è il secondo posto Vabbè Alla Games Week Ti sparo veramente Poldo Io Guadagni punti supplementari Vincendo questi cazzo di minigiochi Che mi fai? Ah Mi fai la Games Week Mamma mia E ci sono tipo 50 minigiochi diversi Quindi devi diventare deficiente Basta Poldo come hai detto Che fai la Games Week? Una melanzana esplosiva telecomandata Sì la devi mettere sotto il culo delle persone E poi esplode Va a fare il culo Guarda cosa ti succede Guarda cosa ti succede Ma perché? Guarda Neanche forse alla prima di FNAF Ti prego Ti prego Non lo guarda Guarda Ragazzi secondo me Il tizio che mi ha appena messo il follow Che si chiama Hello Kitty Shrek Gabibbo E uno di voi Non so perché Ho questa sensazione Sicuramente Come ti permetti Io non Non c'entro niente con Hello Kitty Ma che cos'è quel mega tesoro? E bisogna prendere tesori Chi ha più tesori La fine vince Deve avere tipo 50 chiavi Mi pare 60 70 Quanto deve avere? 1, 2, 3 Non mi ricordo Wow Comunque devi avere un tot di chiavi Per poterle Per poterle Per poterle Per poterle Per quello a fare Ho superato Allora Detto il milanese Sì sì Guarda che non sono le chiavi che contano Sono i tesori Allora ragazzi Questa volta Credo che andrò a sinistra Noi siamo tanto amici Fral Fai punto esclamativo nome E lo saprai Intanto la mia milanzana esplosa dentro di te Questa cosa Suona male Parecchio Perché? Vabbè Comunque questo gioco Non c'entra con niente Che hai preso? Wow Sono una Casta Alveare Scusate ragazzi È durata un po' troppo questa scena comica bro Ma io Non mi sarei fermato fino a quando voi capite Allora Scavo il diamante Voi dovete scavare e trovare solo il diamante Sì Cioè hanno copiato Fortnite Lo scopo del tuo mondo è molto interessante Vai nel nether Vai nel land Cerca del diamante No sta cantando scava solo il diamante di Lion No ci ha fregato Su Su Coni Madonna Questa è tua mamma quando mi incontra Che ho trovato? Allora io sto facendo la spira polder Questo sono io quando vado al cinese Hai capito? Incredibile Io quando la porra spanti mi invita a un evento Io quando la porra spanti mi invita a un evento Pezzo di merda Ho sbagliato l'appo intendevo l'appo Io alla prima di Five Nets at Freddy's Non funziona così bro Giuro non ho ancora trovato un cazzo di niente Perché sei un barro Ho trovato il tesoro No Sono il re Verrete succhiati Deficiente Come ha fatto? Come ha fatto? No ragazzi Che io sono bravo Non ho trovato neanche un diamante Ma stai zitto Arrubati tutti quanti con Stai zitto stupido Mamma mia Berro scarsissimo Sì no ti giuro guarda Sono ottimo a succhiare Purtroppo avete l'abilità superiore Nel trovare delle cose in un posto di nascolto Si vede proprio che non riesce a mangiare la sabbia Beccati questo Leonardo Bruno Mamma mia Mamma mia Chi è qua? L'esperto di rame? Io al massimo di bronzo o di ferro Ma non di rame Ho pestato un lego di mio fratello Mi dispiace ragazzi Huggy Wuggy Among Us Volta a cosa sei ottimo Scusa Ah succhiare la sabbia Io ti inculo Puoi anche decidere di tirare Scusate ragazzi No vabbè Rito sul tesoro Huggy Wuggy Huggy Wuggy Apriamo il tesoro Guardate delle chiavi che hai Guardate cosa c'è Eccolo qua E' lui E' il segreto degli SCP Dello schemi di toilet Di Five Nights at Freddy's Pazzesco Lo vedremo alla fine di questo video Ma se il video vi è piaciuto Mi raccomando Mettete like e iscrivetevi Altrimenti Huggy Wuggy Vi mangia Che puzio Io non ce l'ho Poi sono i miei tempi comici Che durano troppo Porca troia Infatti Incredibile Among Us Comunque dicevo Signor Alberto Sedia Ah è la domanda Che mi dovevi fare Da Sì Da un'ora fa Qui praticamente Ogni volta Che noi ci Ti chiami Alberto Ogni volta che noi Ci incontriamo insieme Ci deve essere praticamente Un meme Che viene reiterato all'infinito Tipo quello di Fortnite Oppure quello di Going Crab Ogni volta c'è uno Ma perché in che senso Fortnite Che meme è quello di Fortnite Fortnite Comunque Leo mi dispiace Se ho trovato prima io Il One Piece nel tesoro di te Però si vede qua Chi è Stupido Quello non era il One Piece Però almeno adesso Questo qua mi fa ridere anche a me L'ospite speciale Non era Dorian B Ma che è successo? È arrivata una suppostora nel culo Ma doveva essere mio Che è successo ragazzi? È stato Dorian B È stato l'aggy waggy L'avete visto l'aggy waggy? L'avete visto l'aggy waggy? No non l'avete visto Mettete indietro il video E lo vedrete PNG incollato sullo schermo Non giocate a Pammel Party Alle due di notte Comprevi lì con la carta di credito Gameplay vai gaming Che cos'è? Evita gli ostacoli Mentre voi li attra- Uuuuh le streghe Ah è Hogwarts Legacy Questo qua è super gaming Wow È Hogwarts Legacy ragazzi questo? Chi sono io? Se vuoi dei soldi devi dire Among Us Scusate raga Perdonatemi Squid Game Squid Game Squid Game Squid Game Ok Se c'è una persona qui che non squinzia Sono io Ragazzi Sinistra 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 Solo le mamme Sono morto Oh che è morto Scemo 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 Porca tre Sono morto? Sì Sono morto Nooo Apri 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 Ok Sono morto No guarda sono vicino a quel puzzone di polvo Si vede chi è veramente un gamer e chi fa solamente i meme Buonasera Questo è quello che pensi Provalo Mandami dell'acqua con cui ti sei fatto la doccia Sono sempre io no? Nomina tutte le gocce Quante gocce d'acqua sono state utilizzate? Non posso dirti quanti capelli ci sono nello scarico No guarda quello vai vietere ai mari Ho un altro cactus Quello è quello che succede quando dici parole a caso non ho una scimmia A poldo piace il cactus Vabbè questa era totalmente evitabile eh bambino Assolutamente no Senti io però ho riso Oh gli ha menato uno schipi di toilet nel sedere eh No ragazzi è stato aggie wangie Ma com'è fatto a dirigerci? Ora apro il One Piece Che cosa hai trovato? No è il contratto della pizzeria di Freddy Fazbear No c'è un pico di lion che bestemmia Cosa? E quella famosa clip di TikTok dove dice la F word? Sì è assolutamente quella No ragazzi no magari non facciamo Magari no No dai state tranquilli Domani è lettera di restrizione da Si sente sì sto di lion vgs Ho la dissenteria Uno Due Ah sono ancora qui quindi Ciao Ma secondo voi Faccia di merda Ragazzi ma secondo voi chi vince? Qualcuno può fare tipo un uno schipi di toilet? Comunque mi sento Un schipi di toilet Mi sento di affermare Mi sento di affermare che Mi sento di affermare che questa non è vinto No No stupido idiota Che schifo Che schifo Levatelo Non posso levarlo da discord Me ne vado da solo Ragazzi ma fate spazio Sono l'unico che è disponibile Che cos'è? Partita a biliardo Cosa sarà mai? Che cos'è? Aghi wagi Io non so chi sono Stupidi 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 Ventrate No Ma è complicatissimo questo gioco Ma non è come il biliardo Quello là che gioco io È più difficile della vita Della vita intera Oh mi lasciate in pace E mi dovete lasciarmi stare Stupidi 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 Scubidi Scubidi Bu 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 Scubidi Bu Bu Sono tornato Sono tornato Dove eri andato? Era andato via dopo che Polto ha detto quella cosa No ragazzi sono caduto giù dalla mappa Oh ma questo gioco fa schifo Ma mi fattere le cose Ma magari cadessi giù dalla mappa nella vita reale Palla in buca Palla in buca Schifiti No Del mio film porno No sono entrato nel buco Nel buco del tuo film porno No Stupido no Chi si è buttato con me Io ero io Raga mi state fottendo Tutte quante le palle Nel ultimo titolo del tuo film porno Domenico la palla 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 Vinto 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 Shocky shocky Sedi a zero Sedi a zero E certo le prese a zero La sedia a due gambe è un tipico ascoltatore di Italo disco dei The Colors Tito del video ingoni tutte le palle dei miei amici Super Mario Grazie per questo suggerimento Super Mario Ragazzi ma questa mappa è proprio un loaio No Ma perché Oh cazzo Oh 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 Ho riscattato il gaming Oh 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 Sì va bene Il mietitroie Chi è? Oddio Un'anima di Maurizio Costanza Tocca a me Sono io Quattro Uno Schibi di toilet Due Vai vai verso il tesoro Vai verso il tesoro Niente Roblox stasera L'amenato L'amenato Quello sono io quando entro al cinema durante Durante È un portale sotto un altro gioco Fra No ragazzi È rocciso sedia Sedia è scoppiata in aria Quindi ho perso Scusa? Sei morto nella vita reale Ho avuto un momento gaming È stato molto divertente però secondo me Non lo è stato per niente Io mi sono divertito tantissimo Mi è venuto l'asma da quanto mi sono divertito Il mio asmo Io potrei applicare della violenza Nel momento in cui ci vediamo Io l'ho fatto Quindi Chiamano la polizia Dove sei andato? Dove sei andato a destra? Ha schippato il tesoro Il babbeno No Babbeno? Io sto andando verso dove Dove c'è scritto il quello Ragazzi in questo video Lo chiamerò Pammel Party Ma non Family Friendly Incredibile Ma perché io non ho preso le chiavi Va bene camper Schiva le palle Schiva le palle Letteralmente Provenienti dall'esterno Oh ma mi fai finire di leggere Perché mettete forza avvio? Noi gamer siamo fatti così Poi questi sono mini game Copiati da altri giochi Quindi tu dovresti Ah ma questo è Fall Guys Sapere come Mi ha uscito Anche Questa è Fall Guys Procede a morire Anche se i ragazzi Non stanno cadendo Mi fate schifo Così Ben rotondo Sono io No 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 Sì lo so Ah sì Allora ragazzi Allora I ragazzi si muovono A destra e a sinistra Si spostano Le palle di cannone Stanno diventando più intense Si spostano a destra e a sinistra Poldo è in vantaggio In questo momento Perché è il fermo Sì Io sono morto C'è Leo che sta ballando sul mio corpo Sta evitando le palle di cannone Però Berrofronzo Con ambile movimento Si sposta a destra e a sinistra Destra e sinistra Sopra e sotto E perrofronzo Berrofronzo è morto A mezzo Berrofronzo è morto Mancano Poldo Poldo Leo Poldo Leo Poldo Leo In questo momento evitano le palle di cannone E in questo momento il vincitore Poldo Potrei partecipare a una mega orgia Tra uomini E schivarle tutte È vero Ok C'è stata molta meno partecipazione Del dovuto Ma Io pensavo fosse un po' più figa Vai Poldo vai verso il tesoro Oggetti cosa sono? No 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 Delle cose che tu puoi utilizzare Per rendere migliore o peggiore La tua esperienza del gaming Due Che sciocco non si arrivi Che sciocco non si arrivi Soporifero Cosa? Cosa Leo? Non farlo Leo Sta usando il gaming Oh ma che sta succedendo? Che sta succedendo? Sta usando il gaming Devi premere tutti i tasti della tastiera Col pongo della mano Il gaming Oh oh Cos'è? Pagaglie Pagaglie Oh no Leo è un gamer Pong Pong Avevo giusto 16 anni Quando è uscito sto gioco qua Cosa? Scusa È letteralmente Pong Leo c'ha 45 anni Ma di più? 100 anni No abbiamo già detto Che il più vecchio sono io È comunque Al momento È comunque Un gameplay migliore Di cash Vero Cioè tra qualche anno Potrebbe essere Leo Il più vecchio Non funziona così vero Vabbè Allora ragazzi Vediamo rapidi movimenti A destra e sinistra Mentre Poldo sta cercando di Riguarire dalla sua asma Arrepentità Oh Leonardo Bruti Ammette Vogliamo il time out Vogliamo il time out C'è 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 No ragazzi Credo ci sia Qualche problema Con il controller Io penso che ci sia Qualche problema Con il giocatore Scemo Questi videogiochi vecchi Sono una merda Veramente Input Mag No è colpa Del Com'era Controller lift Tipo quando I gamer Nintendo Switch Di merda Si lamentano Dei giochi No il Come si chiama Oh la smazzata Il come si chiama Come si chiama Quello dello switch Il drift Oh no Non posso giocare All night Per il giochi Con drift No no Scusate Oh no no Eh in chat da me Potete smetterla di dire Forza Bari È una cosa sbagliata Ciao Lori Grazie del prime Lori va a fanculo Let's go Oh Evitabile Ma perché sta cavalcando Un razzo Rettualmente Rocket League Perché lui è un missile 5 Il forziere del tesoro Ha fatto il giro sbagliato Ed è comunque riuscito Ad arrivare Prima di fondo Perché io ho il gaming Dentro Capito Mangia di la sabbia Leo Io mi mangia Oh gaming Ragazzi smettetela Di scrivere Schi Fermi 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 Vicino a me Vicino a me C'è il mio cadavere Se ora ne abuso È autoerotismo O è necrofilia Beh io Goku me l'ha sempre detto Oh Goku gamer 2 3 Vai a sinistra bro Sinistra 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 Schipidito Non hai lecchialati Non hai lecchialati Al buio Cioè io devi rimanere al buio Praticamente Sì Senza però sapere dove sei Perché ti perdi Wow proprio come a Milano Un po' è vero Stavolta posso dire Perché retalata Schipiditoilet Arrivano gli schipiditoilet Ragazzi Ah Non ce la faccio Wow Dove sono Wow Wow Questa è tipo La polizia Sei stato preso Dalla luchia Questa è la polizia Dopo che hai Bombardato Il cinema Di Five Nets La pizzeria Freddy fans Pizzeria Ma mi hai fatto venire Voglia di pizza Stupido Sì proprio ma Cristo però Non te la compro più però Corri Scappa c'è il Nemesis Oh merda Chi è morto Io Io No toilet Madonna cento Cioè ti schianta tutto Non lo so Ma alcune cazzo Vengono proprio dal Cioè dal niente Freddy Fazbear Chi ha vinto No No Arf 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 Nessuno vuole bene a Fiumicino No ragazzi Ti perde un Calabrese Super Mario Mi sta tirando fuori Tutti i meme morti Ragazzi Siete dei calabresi Voi avete veramente Un generatore di frasi a caso Cioè mettetevi dentro Tipo un verbo Un soggetto Un complemento oggetto E viene fuori Ah siccome quella volta Che a Pizzocalabro Mi sono inculato Un cubo Un fornite Un fornite Esatto Porca troia Sono io che inizio Fai adesso tre cazzo Con il cubo E non vai avanti Hai abbastanza chiavi Con calma Berrofronzo Cioè è un gioco Hai fatto letteralmente Quello che io ti ho detto Si chiama Pammel Party Si chiama Pammel Party Questo gioco Smettetelo Sedia Devo dirtelo Non me ne frega un cazzo Che sta facendo No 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 Sedia Togli il titolo Sedia Togli il titolo No vabbè Mi ha suocato Un altro momento gaming Metro Lilla di Milano Mi ha suocato Hanno fatto il club Dello scambismo Che bello Chi sta vincendo Pammel Pazzico Amicinissima No Aldeberam Perché sono Esatto Esatto Voi non lo vedete Forza Bari Giusto Non è per voi Pecca di questo Basta prendere dildi Sopra la testa Io credo un sacco Di miei cadaveri Poi avrò Allora cerchiamo Di non succare Questa volta È una patata bollente Perché ti rimano Questa bomba Chissà Comunque è meglio Liberarsene Passa uno Va bene Liberato È patata bollente Ah è Fortnite È patata bollente Ma con un ordigno Ciao cipolina Come si passa la bomba Devi picchiare le persone Con la boe R1 No Stupido Dalla perro Dalla perro Dov'è perro Dalla perro E' lì perro Ma sei scemo Oh ma perché non si esce Come cazzarola si dà Mannaggia Eva Come si dà Come si usa Vieni qua Vieni qua che ti devo passare l'amore Vieni qua Vieni qua Io non so Io non so perché non so giocare Io non so perché non so giocare Certe volte Ragazzi è che Non ci posso credere È che io non avendo avuto mai amici Non so giocare a questi party game Cazzo io non so se si può diventare speciali Perciò ci proverò Quanti eroi Corazzosi e geniali Combattono per noi Ma perché Ma come ha fatto A darmela così da subito In ogni incontro Cosa ho fatto a salire qua Oh cazzo sono salito qua Stupido Boldo È morto Dov'è Allora ragazzi La battaglia La battaglia 1v1 È rimasta È la battaglia Era solo perché sono geloso Bastardo Dai forza ragazzi Muovetevi Dai Fortnite Non ce la posso fare Lui è troppo facile Esplodi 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 Vieni qua I pusillani Mi avevo detto Esplodi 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 No Te lo sei meritato Te lo sei merito Il gaming ha vinto Finalmente la vecchiaia Serve a qualcosa Odio live action di Oppenheimer Ciao Notros Buonasera Odio veramente Live action di Oppenheimer Ma cosa stai dicendo Perrofronzo è andato In schibi di toilet Perrofronzo inizia a tiro Ragazzi io però Sto giocando più Occio che porre il culo Te lo è in toccio Non ha le chiavi Ed è ulteriore gaming Signori Mi fate schifo Ha trovato la coppessa Cagaci dentro Pace Ok sono pronto Oh ragazzi C'è del gaming In questa cosa qua L'ha detto L'abbiamo convertito Ma dove sta andando C'è del gaming Ma perché io non gioco più Grazie Anche i veri gamer Guarda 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 compio il Napoli E' vero No Questa è quella che fa Avevo tipo due chiavi Perché avevo appena aperto Ma io non ho neanche Io non ho neanche Pompato Comunque ora ti stupro Cioè nel senso Io l'avrei avvitata Questo Ecco però È bravo Hai ragione L'avrei avvitata Totalmente E quindi niente Basta Demonetizzato Ciao Kuro Buonanotte Senza dire Urla Urla Gaming Senza dire Urla Oddio In Giappone hanno visto Il film di Oppenheimer No bro Mister Starterugo Calmati Si è beccato Un toilet Comunque Poldo Ne approfitto Che esce anche Del tuo video Puoi smetterla Di dissare i curolili Nei tuoi reel Ma non è vero Ma non ho fatto Ciao Grazie per 100 bit Brother E continua Apriamo questo regalo Hai vinto Cosa c'è dentro Una malattia venerea Metti alla ricerca Di una casa No bro Tendenza pericolosa Sarà piena di shorts Hai scelto il prossimo Mini juego Sarà piena di shorts Ho preso delle chiavi Becca di questo Che hai fatto? Anche della salute Oh cazzo Schiva i veicoli Oh mio dio È bellissimo questo Questo qua Non lo sono in grado Di farlo Questo qua è proprio Gaming Ma state facendo Finta di divertirti No è che io Ho l'IDS Ah c'è anche Me lo ricordo Tu un motivetto Ho l'IDS Sul serio Ok Carro armato Ah ma potevi saltare Non lo sapevo Sì ma Ma ero quasi arrivato in cima In Cina sei arrivato In Cina C'è dieci cose bannate in Cina Bello plonzo Ma com'è possibile Numero uno We need a pool Cazzo che dolore Vero Mamma mia che palle Numero due Le feste in piazza Ok L'ho capita C'è un cretino Ma l'ho capita C'è un caro armato No vabbè ma questa qua Era nascosta del cazzo Di caro armato Ma dai ma come si fa Ma come sta facendo It's VTO all over again Cazzo Perché non sono primo Sono primo Perché sono ultimo Momo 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 challenge Momo challenge Cazzo no veramente I am the gamer I am Joseph the gamer I wanna sing Like a chandelier A chandelier A chandelier A chandelier A chandelier Se voi dovete sapere Che lui si è allenato Tutto ieri sera Tipo con una tagliola Sulle palle Per arrivare a questi livelli Di falsetto Puoi farmela più alta Solamente per questo momento Qui da clip Puoi farmela più alta? Skibi di toilet Vai Alla bomba Bro Ficcatela su per il culo Se sei un vero amico Non la usi Non è una bomba Scemo Se sei un vero amico Non la usi La proceda a tutarla Si metti Grazie per queste chiavi Allora Cosa fanno questi oggetti? Sì Joseph the gamer Era quello di Dragon Ball La calamita Fotte le cose tipo Napoli La melenzana ti esplode nel culo Il 2 È quello là Che hai appena subito Con la pallotta Usa il regalo Uso questo Il cactus ti rende immortale alla prossima cattiveria che fanno contro di te Guarda Ho usato una melanzana e scopona Skibi di BD Doppia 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 Mettila in mezzo Mettila in mezzo Doppia Madonna Sei un pezzo di merda Ragazzi Le chiavi dello Squins Cinque Non ci arriva One Two Three Four Five Five nights at Freddy's Skibi di Toilet Ciao mamma È solo due mie amiche Sedia falli continuare In che modo? No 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 Oh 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 Fallo a sedia Sta vincendo Non sto vincendo niente Non ho preso manco un tesoro In effetti non ho scemi Mi hai tolto 30 chiavi Buttannattia che la puttana No no ti ho tolto 30 punti vita Oh stai calmo Ti ho tolto 30 punti vita Skibi di In che modo devo farli continuare Cinco In che modo Quello te l'hai Inco Ma do quanto sangue Eh ragazzi ho tanto EDS No smettila Sinistro e destra Smettila Pro ma sei come Freddy Mercury Freddy Fazbear Muoto Freddy Fazbear Ma perché? Verro Verro Dimmi Dimmi chi è la tua wife preferita Sabacuno Maiku L'unica e vera risposta è Rosalba Mi spiace Wow Ok Ok Ah Non stavo pensando a Rosalba Maverro Mio figlio ha iniziato a piangere Dopo che Leo ha cantato Puoi dirgli di non cantare mai più Devi smettere Era Polvo Non ero io Stupido Ignorante Se si vede che non capisce un cazzo di musica Stai ancora cantando Freddy Fazbear Ragazzi Sto gioco fa schifo Ho trovato una confetta Non ci credo Che Leo sta per vincere 100 euro Che abbiamo battuito Di fare Senza Verro Fronzo Non l'ha già vinto Quante Quante Dobbiamo prendere Non abbiamo avvisato Verro Avete visto che quelli importanti Sono tutti in questa casella qui Conta le combinazioni di animali Indicate mentre attraversano lo schermo Ma stiamo impazziti Che vuol dire Cosa vuol dire Conta le combinazioni di animali Conigli che cavalcono dei panda E come si aggiunge uno Come si fanno aggiungere Ah ma vaffanculo Non è una corona No ragazzi Io pensavo fossero dei panda con la corona Ah Ma come si fa a contare Con la A Con la A Non riesco Ma ogni volta che premi da uno No Ma lui non mi viene Io ho cliccato con la A Quindi con spazio Si usa spazio Madonna ragazzi La concentrazione Io Lo sto facendo Posso dire che erano dei lupi Dimmi che me l'ha fatto Che se io ho missato Freddy Fazbear E ora ho capito il gioco Ora ho capito il gioco Finalmente Alla fine Adesso ho capito il gioco Ci ho messo Alla fine Un sacco No io E comunque ho fatto Freddy Bar Io ho Io tipo I primi due Non li ho proprio fatti Non avevo il I primi due giri Non li ho fatti Perché pensavo Dovessi cliccare Invece era barra spaziatrice Gol A chi tocca A chi tocca A chi tocca A me Ma perché tocca sempre a voi No dai Dai Io sto ancora allo start Dai Ti prego Perché chi vince i minigiochi Va per primo Il turno dopo Ma perché sono qua io Ah quindi io adesso vado secondo Sedia preferisci Sedia o Poldia What the fuck Che vuol dire Che sta succedendo No Dai Lo fa bene il clout Edia Hai il mio paypal Aspetto dieci secondi Nove No no il tuo paypal Scemo Non ce l'ho Non ce l'ho Ma c'è Dammelo e te lo faccio Tre Dammelo e te lo faccio Uno non ce l'ho nemmeno Neanche io Ah sedia Nessuno ha il paypal di Leo Freddy Fazbear Fanculo l'azione alla chiesa cattolica Usi i soldi per comprare le armi testuali Parole di Poldo Non l'ho mai detta questa frase Ma è vero Io veramente l'ho sentita L'ho detto davvero Comunque Gli hanno almeno due schibi di Toil Oh il gaming Vai vai risfidami Risfidami se c'hai le palle Sì sì stupido Sfido Sedia che ha zero trofei Statevi zitti Scemi di merda Sedia inizia il turno Oh Sedia quelle che hai per terra Sono tutte tue Non so se vuoi prenderle su Sedia è una cosa col giorno Il cactus se lo metti Ti dà tipo una protezione E ti protegge dalla prossimo Cosa Se sento ancora schibi di Toilet Mi segnalo E mi faccio Wow Non sei neanche riuscito a uccidermi Ma perché non me le prende? Perché sono tue Quindi le prende il prossimo che passa Non puoi prenderle tu È vero Le hai perse tutte quelle Non lo so Sono tipo degli gnocchi Con delle cose dentro Non so perché l'ho detto Comunque si sente Tipo Poldo Che proprio si sta divertendo Fino all'infinito E oltre Lo senti nel tono di voce Che c'è del divertimento Dentro di lui Non lo sentivo divertirsi Così da Cards Infatti nemmeno io Infatti nemmeno io Sinceramente Guardalo Guardalo che animale Proprio siciliano Spara tutto dentro Spara tutto dentro Spara tutto dentro Berro No più che altro Sono appena morto Perché vedi che sono ancora Il cimitero E ho 19 chiavi Spara tutto dentro Quante sub per insultare Poldo Solo perché 5 sub almeno Che ho fatto Wow Allora Quel cazzo di regalo A volte A volte ti dà Delle cose buone Tipo questa Che ti ha messo A un millimetro Dalle le cose Berro ha detto A molte altre volte Ti incula Non ho le chiavi Ragazzi Te ne manca una Testa di cazzo Poldo posso dirti Hai usato il regalo L'hai aperto davanti a tutti Non hai messo L'hashtag gifted Dovrò denunciarti Non ho messo OMFG di sottofondo E sangue Sangue Vai forza Finalmente tocca Berrofronzo Evitabile comunque È solo perché Non so come si gioca A questo gioco Altrimenti All'avere vinto Questo gioco Non hai le chiavi Berrofronzo Smettila Che pesante Lo so Ma intanto vado Nella cosa giusta B ignora Non ci posso credere Ragazzi Freddy Fazbear Vape Nick Suck Dick Cerca di non cadere Nella lava Mentre la piattaforma Su cui ti trovi Si desintegra Oh no Posseggo le corne Ciao noob Grazie Mi fa paura Comunque questo gioco Lo sapete Perché io ho Un terrore Dei terremoti Chi abita No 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 Sulla etna bro C'è palesemente La musica di Sotto Madonna stavo per cadere No Non ho potuto fare niente Comunque Ragazzi Non ho potuto fare niente Quanto gaming In tutto Non hai potuto fare niente Contro berro Specifica Io Adesso Adesso Giuro ragazzi Io oggi Termino Ufficialmente La nostra collaborazione Di Losermanos Basta così Non ne posso più Veramente ragazzi Di essere abusato Ogni volta In che senso Sedia Tu vai uscire dal gruppo Guarda che è una roba mia Non puoi rubarmela No no Lo sciolgo direttamente Ragazzi L'ho capito adesso Madonna Leo Sfido la sedia No A cosa A cosa Non lo so Questo accento Tardo francese La cosa Cos'è sta roba Ma dovevi sfidare A me Disponibile Che devo fare È tipo Why did the chicken Cross the road È Frogger Sedia La rancione Ha sbattuto Daia le palle Leo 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 Sì Basta Cazzo Madonna quanto vorrei fare Una battuta Ma non posso farla Perché siamo su Twitch Per la chat Nonostante i messaggi Non credete Non sono davvero Fabio Avvento io Beccati questo Leonardo Stupido Stavo per fare il quinto Non vale Non vale Non ti invito più a casa mia Ero l'unico Che ti considerava amico Sedia Sedia Cosa Leo Veramente mi consideravi un amico Sedia Sì Me l'hai battuto Basta Non so se ti sei reso conto Ma nel processo Hai preso anche Una coppa Quindi adesso sei Ufficialmente più avanti Di poldo Ho preso una coppa E sono più avanti Di poldo Wow Hai tre chiavi in più Questo ti fa letteralmente Più avanti Ufficialmente un momento Skibi di toilet Ma smetto ragazzi Ve lo giuro Scusatemi Allora Preferivo quando sconeggiavi Fortnite Ti giuro Lo farò Lo giuro Ma non c'è nessuno vicino a te Ma non c'è nessuno vicino a te Dove lo stai lanciando Vuoi espargere tutte quante Quelle chiavi nel nulla Ma non ci arriva Stupido Non lo sapevo Ragazzi siccome sedia mi ha superato Io sono Abbraccia concerte Innervosito Arrabbiatissimo Va bene Chiavi Fico Va bene Scusami Sam Scusami Non dico più Skibi di poldo Inizia turno Poi ragazzi Ricciamo a fare veloce Che tra 20 minuti Devo andare a mangiare Gli arrosticini Quei genitori di poldo Questo Non dovevi dirlo Berro Ti sei comportato male Ma che cosa cazzo Non ho fatto letteralmente nulla Tipo Mi hai detto qualcosa Io ti ho sparato Ma non ho detto Questa cosa credo che sia Che provate di poldo Basta Allora Questa cosa credo sia Cattiva comunque Berro Allora io ho detto Sta battuta è su poldo E poldo ha attaccato te L'altro giorno su minecraft Ho fatto una battuta a poldo Alice ha riso Poldo ha ucciso Alice Ma mi fai leggere Che cos'era? Ho fatto una battuta a poldo Sedia a riso Sedia a riso E poldo ha ucciso Sedia Quindi poldo tipo Dove riesce a capire Quando ti faccio le battute Io uccide persone a caso Schibi di toilet No Buttiamo giù berro Buttiamo giù No Ma è stupido arancone Tu sei stupido Wow Più in basso andiamo Più forti diventiamo Di sé Qua po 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 Poi po po No Fabrizio Fabrizio sono io No Pezzi di idioti Che ha vinto Sono io Fabrizio Gamer Ehi bello bro sono più arrapato che arrabbiato Dimmi Kyrios Allora io potrei Io ti consiglio il razzo Il razzo Perché vai avanti Il razzo Stai per superare anche berro Non hai le chiavi Certo che ce n'ho Ce n'ho 50 Santo Dio Cazzo quanto devi avere Coppa da gamer Facci la cacca dentro Posso dire che la vera coppa da gamer È quella del nonno Perché la mangi al bar insieme ai tuoi nonni No ma mi fa male il piede Che poi perché si chiama Se la compravo al bar Infatti non lo capisco sta cosa A me la regalava sempre mio nonno Quindi per me ha senso coppa del nonno Allora vediamo un po' cosa posso utilizzare Bro davvero Perché mi faccio i cazzi miei Sparagli Allupalo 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 Le chiavi che ucciso Sei che erano mie Ti spero che tu ti ricordi Di adesso che mi sono fatto i cazzi miei Perché se no la prossima volta Ti inculo con il zabbione Cazzo Oh Leberro Scusami Leo Sono dispato a dire Leo Usiamo Pensavo fosse l'articolo Leberro Che uomo senza onore L'articolo 31 Lo dico ad Alice Sono pericoloso Dico ad Alice che fai schifo Guarda che roba Che schifo Questo è quello che succederà nei cinema Quando uscirà Ucciderò per rofronzo Senza alcun motivo Ciao noob Grazie Ma guardate che stronzo Sono morti le noob La vera coppa è quella dell'amicizia Non vi ho insegnato bene come funziona Si sono sciolti le noob Non lo sapevo L'incidente è stato tre mesi fa Devi lasciarli andare No Smettila di fare Pup su video loro vecchi Forza mi sto annoiando A giocare al gioco dell'oca Usa il teletrasporto Sedia Pov Pov Non sei in America Cioè più passa il tempo Più mi rendo conto Che Poldo in realtà È tipo un finto giovane Mi stavo curando Lui ha tipo 22 anni Ma è vecchio dentro Cazzo Che vuol dire Ma che cazzo Trovi noioso tutto Se le cose non vanno come voi Tu ho ragazzi Che pane Oh ma basta Dire queste cose Prendi la corona Guadagnare i punti Colpisci gli altri giocatori Questo è quello Della bomba al contrario Esatto Devi tentare di prendere La corogna E' quello della bomba È il più tempo possibile Per fare punti Io mi lamento Ti avevo mandato lo script Io sono il personaggio Che si lamenta Tu devi essere Quello puntiglioso Leo quello che fa Le battute strane Sedia quello che spamma I meme Quello puntiglioso Non so ne che cosa vuol dire Non l'hai letto Il foglio Berro? No Il pdf di Berro Tu stavi Il foglio del lavoro Come comportazione Poi fare spazio Per favore Cosa devo fare? Che cosa? È la bomba di prima Sei la corona Devi darla via Mia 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 Oh L'ho preso L'ho preso L'ho preso Ah ma non è vero Invece no Mi avete mentito Freddy Fasberg Freddy Fasberg Freddy Fasberg Freddy Fasberg Che mi ha dato Ma perché lo devi pugnare Che non ho neanche la cazzo di fogo Pugnette Pugnette Sei veramente L'anti-gaming Ma perché non riesco a prenderlo? Quanto manca? 22 secondi Oh Gaming Io sto fermo per 20 secondi Così poi aspetto Ma perché devi prendere i miei pugni? Non ho la corona Stupida Freddy Fasberg Prendi la corona Freddy Fasberg Ma perché mi danno i pugni? Minca La prossima volta che ci incontriamo Va a mazzo Altro che No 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 È evitabile È evitabile Stupido sedia Guardalo guardalo È il re dei cretini Ora chiamo il mio avvocato Ed il nuncio Poldo Porca tre Per tre cazzo di nanosecondi Leo È perché ti davo i pugni E cosa? Scusa Non credo che perché C'è la mod C'è la mod per cosa? Per fare Il senso come Skyrim Per fare l'amore Ragazzi avete 20 minuti Per terminare questa partita Dopodiché andrò a mangiare Degli arrosticini Ma non è vero Di ai tuoi genitori Di venire in live GAMING Non è di chiaro Ne ho solo 18 Ne hai 32 comunque Non ne ho 32 Eh va Ne ho 32 Ciao Guarda che La di sotto è Poldo So che fate video Praticamente uguali Magari ti confondi in lui Io sono Braindead Non sto capendo nulla Io sono Berrofronzo Cosa vuoi da me? Ciao Viola Io non voglio Non voglio dire niente Dai forza gioca Leons Ma davvero non volete giocare a Fortnite Voi due Leo e Pulgors 4 5 In realtà la sedia è totta Scusate Ciao Maro Grazie a ti Aruna E ciao a Hinsan Grazie al secondo me Io faccio i giri Iginio Massari Adesso sbadiglierò così Noldo devi smetterla di dormire Dai ragazzi per favore Voglio giocare Mi fate fare qualcosa Stiamo giocando Stai calmo Eccolo Guarda un po' chi c'è Noldo Ti rendi conto Che tutti si stanno divertendo Tranne te Che tu sei il problema Sei sempre tu il problema Aveva ragione tua mamma Anche se Tutti Vomito Dov'è il tesoro Scusatemi È nel cuore di tutti noi Serve l'esteralmente a quello Il mio tesoro Andate cercatelo pure se volete Chissà se qualcuno di voi riuscirà a trovarlo Ah stava facendo una citazione a Naruto È il mio cartone preferito Sto per dire a Dragon Ball però Wow Era Dragon Ball Ok Vai incontro alla vittoria sul tuo skateboard dominoso Tron Tron Come si chiama? Tron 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 Ragazzi è una parola bannata Tron Smettetela Tron Legacy Tron Legacy Di toilet Mi sono suicidato contro me stesso Oh treno Treno dei desideri Prendo un treno che va A paradiso città C'è l'altro siamo tutti a zero Tipo Ho ho Game Ho Ha vinto il re Hai fatto un 360 Stupido Si chiama No bro non ti dà la play of the game E il Play of the Mi sono menato da solo Sei fortissimo Trenitalia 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 Tchuf tchuf Motherfuckers Sai che quando c'era lui I treni arrivavano in aereo What the fuck Ok I treni del gaming Guardare che non si sfidano neanche Vi potete Vi potete muovere per piacere Grazie Dai pavidi No Guardo Dragon Ball Lo dovrei sapere come si gioca a questo gioco Hai il 360 poldo? No No Leonardo bro Leo sei un manipolatore Sei un manipolatore Stupido Ma sei un manipolatore E' un manicoldo Altro che manipolatore Un manipolatore Marco Merrino Sono io Così Allora Com'è il visualizza mappa? Si vabbè Nel senso Ok Ok Ho rotto sedia Quanti punti Quanti punti che ho? Ce ne sono curato Ce ne sono curato Ce ne sono curato E ora potrò andare a fare del gaming un po' più in là Io ti ammazzo Oddio Non tolgo nessun cursore Vabbè lo tolgo Se prendevi di nuovo tutte le chiavi era divertente Sono Marco Mengoni Mi ero curato un po' Mi ha fatto piangere Leonardo Bro Mi ha fatto piangere Allora io adesso uso la tecnica suprema Mi scambio di posto Con me no Con me no Visto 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 Di chi tocca Chi tocca Ah sono io Allora Sparapoldo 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 Non lo fare Sparapoldo Sparapoldo Lo sai che io ti voglio bene Allora sedia Adesso dirò una cosa Che farà sì che tu non mi sparerai Va bene vai Marco Merrino Schibbi di toilet Scusami bro Hai detto proprio lo schibbi di toilet Potevi scegliere qualsiasi altra parola Comunque Leonardo è tipo la seconda terza volta che mi fotti la vita La tipo smetti per favore Comincia a divertirmi tanto poco quanto pollo tipo Perché sei il più forte Sei quello dietro di me Quindi devo stare attento alla tua persona 3 4 Ma stavo andando sedia Ciao Dopo ti faccio l'energetica Prova ad acchiappare i doni preziosi Prendi i doni e non prendere il carbone Non prendere il carbone Di cazze In di culen Non prenderlo di cazzo in di culen Come si prende il Costandoti con destra e sinistra Con ad Ad Non devi prendere il carbone No carbone No carbone Guardate ragazzi Mi sento Mi sento un bambino di 10 anni In una fabbrica della Nike Vabbè ma Poldo Sembravi Ma se non si crede Mi scolpisce Io ragazzi Veramente Non lo so Ah ma basta che ti piazzi Non c'è bisogno di premere spazio E sti cazzo in doli piazzi Oh wow Ha detto la parola L'ho detto Nato e cresciuto qui a Roma Ma io ho due corsie Me ne sono reso al conto adesso Stavo lavorando solo su due corsie Madonna Madonna santa ragazzi Mamma mia si vede proprio Che sei del sud Che cosa? Questa era evitabilissima Ahhhh Il più veloce Il più veloce Molto veloce No ho preso del ca Mi fa male gli occhi Mi fanno male gli occhi Quanto ho vinto? Ho vinto? Eh madonna Io stavo lavorando su due corsie Per tre quarti di gioco E ho fatto comunque 635 Eh si vabbè E invece a questo fai cagare Oldo fa Allora vediamo un po' Innanzitutto Ma perché l'hai detto in modo così aggressivo? Mi sei sembrato stile Oh guarda Poi non usare il razzo? Perché su di me? Che motivo c'è? Non lo so Che motivo c'è? Non lo scrivi di toilet Come funziona? C'è? Perrofronzo ha detto Scrivi di toilet Perrofronzo ha detto Scrivi di toilet E così impari a fottermi la vita Dio caro Cioè hai veramente rotto La fantaminchia Porca troia Vabbè Ok sono lontano da voi Ma comunque vediamo le stesse stelle Adesso dirò la frase Che terminerà l'amicizia È solo un gioco Mi suicido Da quanto ero a rotto Di mai questa cosa Poldo usa il razzo Usa il razzo La frase da non dire ai gamer Non so se ce l'hai No Li hai usati tutti i casi Beh però Usa le api Come le api? Gli rubo Facciamo così guarda No mi sta succando No vabbè Poldo che succhia sedia Lui 34 Guarda È stato bellissimo Vedere proprio la La posizione in classifica Che faceva No solo due Un pezzo di merda Di maerda Ah tu prima mi hai sparato Solo perché ho detto Un meme che non ti piace Ah schifiti Eh non puoi fare nulla Purtroppo a distanza Non fa così bene Non puoi fare nulla Vai avanti sedia Sedia Adesso Beh potresti anche Metterti il cactus Sedia Ti rendi il muro Della prossima cattiveria Il vero nome di sedia è Massimiliano Massimo Non è vero Non è vero Ma poi È il nome di un'altra persona Però Guardalo Guardalo Ma dai Ma serio Ti ho dato un buon consiglio Eh Ti ho dato un buon consiglio È vero che ti ho dato un buon consiglio Va bene va bene va bene Buonasera ombrellino Hai creduto alla mia buona fede Sei stato premiato Non sono massimiliano ragazzi Te la posso fare Te la posso fare Guarda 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 Guardalo guardalo Vai Leo vai Leo Sta per scoppiare Vai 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 Leo No Io ti giuro che per qualche istante Mi sono genuinamente preoccupato Loro è stronzato bellissimo Vado a prendere l'arma più forte nel gioco Ragazzi non sono Albano Carrisi La ruota dietro la testa L'invalidità Che c'ha Allenge cazzo Un giocatore è lo squadro Le prede devono sconderse Tra i vari cloni Mentre attivano 5 segnali luminosi Per scappare Devi fingere di essere un NPC O devi trovare gli NPC Sono bravo allora Questa non è Ibiza Ohaio No vabbè Emoji del teschio Berro fronzo è lo squalo Ah si? Smell so good Ice cream Smell like rose Smell like rose Ice cream Smell so good Ice cream Ma come faccio ad attivare lo squalo? Con la X T'ha il tasto blu Non so qual è il tuo Ice cream so good Ma dove sono le cose? Popstickle Popstickle Ice cream so good Yummy Yummy Ice cream so good Ice cream Ice cream Ice cream Ice cream so good Ho fatto degli Ice cream Non ci credo Mi ha ucciso sul serio Ice cream so good Ragazzi ho un problema Non mi trovo più Siamo in 360 A posto Mi sono trovato Ice cream so good Ma io non gioco più Eh no Se sei stato mangiato Sono stato mangiato De bello fronzo Si è stato mangiato So good Mmm Smell like rose Guarda che stronzo Volevo fare l'NPC Bloccandomi nel muro Oh Sei sciopo Questo gioco fa schifo Fa schifo come quell'altro Come si chiamava quell'altro gioco degli NPC Si chiamava Pumble Party Non si chiamava Pumble Party Zigarobo Fortnite No dai non mi fare del male Sono stato appena fatto Del male Procedi a diventare un cactus Dannato perro Mi hai superato Si Sapete però Qual è la parte più bella Di questo gioco Che alla fine ci sono Gli Oscar Che danno più coppe Di quante le stiamo vincendo adesso Quindi alla fine può essere Che chi ne ha zero Magari ha vinto più minigiochi Ha fatto più danni Ha carbonato di più E quindi alla fine Non conta niente Quelle che fai adesso Ciao sono un cactus Ciao Joseph the gamer Dove è finito il tesoro Scusatemi E' tipo in alto a sinistra O in alto in alto Madonna ma che palle Io sono lontanissimo Ragazzi non ho zero punti Ne ho due Ne ho due su tre Smettetela Pernazzo c'è un beliero di pirati Solo all'euro di scatenati Vero Senti a facciamo un live Un ride a Lollolacustre No Tu sei Lollolacustre Dammi il cannonone Dammi il cannonone Mi spieghi perché Overgix non funziona più E' creato tipo la L'assistenza E' una merda La bacchetta magica E' una merda Cosa fa? Io non l'ho mai vista Crea un coniglio Che ti rincorre pian piano Crea una ciurma irresistibile Crea un coniglio Che ti rincorre pian piano E se ti prende muori Ma non ti prende mai Perché è troppo lento Ma è tipo la lumaca nucleare lì Sì esatto Ma smettete di stilarvi La merenda voi altri No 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 Ragazzi Riescono a sentire L'usore dei rosticini Da casa di Poldo Facciamo veloce Io non gioco più Come non giochi più? Madonna mia Poldo Oh Gesù Cristo Wow Mi sono rotto le palle Di questa lobby di mafiosi Guarda che abbiamo quasi finito Spara ai bersagli Che si aprono più velocemente possibile Ma assicurati di non sparare ai bersagli Bromba Sbromba I bersagli? Bomba Sbromba Gamers Mi si è bloccato al live What? No Come si fa? Quello è un bersaglio bomba Ah Sì Tu sei una bomba Ok Gaming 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 Sono il più veloce Gaming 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 Mi chiamano Poldo Pisello veloce Valorant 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 Un momento Poldo è il pisteo veloce No Ho perso un sacco di punti Sì anche io Ok Madonna che fastidio Che stress Questo gioco Sei stressantissimo bro Back to monkey Go back to monkey Come cazzo Mamma Mi è pagata Mentre ho giocato Io sono concentratissimo Tipo Noi siamo i king del content Oh Che cazzo di protocimie Madonna Sono ultimo Madonna mia Ma vedete Cioè io non faccio content Ma vinco i giochini Che bello Pessimo Pessimo gamer Pessimo gamer Sono un pessimo gamer Che ciurlo di pirati ragazzi Però sei un bravo creator Sedia Oh Boink Non ti sparerò mai più Guardalo Il cactus Berrofruzzo è diventato un cactus Procedi a diventare un cactus Va bene ragazzi Usa l'alveare Usa l'alveare Berro ti scongiuro Fai come la voce di Freddy Fazbear Fai Qual è la voce di Freddy Fazbear Non la conosco Non riesco a fare il gaming Io ti accontento perché ti voglio bere Ma non ho idea di che cosa sto parlando Ecco i poteri Del dio Della discordia Io evoco Dall'inferi Il coniglievo Che sto facendo Vai a me Coniglievo Che sto facendo Sono un'altro Madonna Ma è poi il due concerti Guardalo E' uguale No Eccolo He provato a Freddy Fazbear Guardate Adesso viene da voi Ecco Vai, ce l'hai fatta, due passi, è giusto, grande, siamo tutti a tre trofei, siamo tutti a tre trofei, ah no, poldo no, momento poldo, che cattivi, mangiatevi le crocs, le crocs le mastico proprio, il mio maestro è arrivato, dove è finita il tesouo, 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 che sta facendo? Si sta spostando verso il gaming, è praticamente un rabbit allenato a sentire l'odore del gaming, allora spara gli altri giocatori prima che loro sparino a te, proprio come nella vita reale, raccogli i potenziamenti per aumentare, va bene, ci sta, va bene, dai, ah ma noi siamo delle auto, what the fuck, oh ma che devo fare? Devo arti a casa, devo spararmi, devo spararmi, è difficilissimo guidare, si lo è, Ma torna, è santa, ma stai cazzo di superarmi o dove mica l'avete trovate? Ehm, grazie allo sponsor di oggi, World of Warship Oh, sono amato per primo, non grazie World of Warship Oh, ma io non ho ancora vivo, non ero morto No, mi avevi ucciso Non lo fottesti Che gaming, ma che ne sazio di questa cosa Cazzo, sono mortuto Madonna come guida male, madonna come guida male, è fastidiosissimo Non ho mai visto qualcuno sparare pezzo di sedia, sembra lui su Overwatch Non stai zitto Che fa sempre, sono soldato, sono soldato, oh, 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 guarda che solo tu giochi soldati Sede, sto aspettando, sto obbligando Emerald a farti un raid Ok, grazie, è broma, puoi evitare Ah, Polt è ucciso Eh, però Polt è ucciso, ma adesso la tua famiglia è in pericolo Non si tracoste Oh no, ho sbloccato la Sicilia Oh no No, lasciami in pace Vieni qua Finghi bulla Oh no, la mia mitragliatrice era piena Qualcuno potrebbe svuotarmela Tutto ok Bro Mid for speed Oh, Polt no Mi spiace No Non puoi fermarmi E' vero E' effettivamente vero Wow Mi ha fatto schiantare No, proprio adesso che mi ero messo No, è finita, ha finito Mi ha fatto schiantare E' già, è finita ragazzi Complimenti a Berro Vado a mangiarmi Devi andare bro Ha vinto Berro Eh ragazzi Dai, l'ultimo round Gli ultimi due round Dai gli speedrunniamo Speedrunniamo dai Speedrunn Speedrunn Dai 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 Speedrunn Senza usare oggetti vai Speedrunn a Berro Senza usare oggetti Eh va bene Senza usare oggetti Ok, va bene Va bene Berro Vorrei impogliare Non so neanche perché Oh bella Berro Buongiorno Ciao giorno Gio Pepe Grazie del Prime E grazie a Francesco Per il Prime Speedrunn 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 Golla c'è il coniglio Sììììì Il coniglio Orca troia Aia le palle Ma non è stato il coniglio Quella era una morte generale Non era morte Da coniglio Sìììì? Sììì E poi ha oggi Ho magnato Ho sbagliato tasto Sìììì يavid Corbar Forza ragazzi Forza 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 gaming che arriva era mio amico e adesso allora se sei tu che non ok ok cattura i blocchi calpestandoli gli altri giocatori possono fare quindi l'area va bene si chiamano appalti truccati in sicilio ma che è sta colonna suonora wow tron pippo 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 capito è come porta il capito capisco po ma scusa ma perché io non posso prendere i vostri poi prender quelli degli altri ok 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 gamers gay gamers ce l'abbiamo ci abbiamo una bella area abbiamo una bella area ok copriamo copriamo ma io c'ho pure questi dentro fantastico quanto vorrei avere io quelli dentro scusa è perché sono punti in più cioè sono bloccato adesso ma io ho trovato il lupo nel maestro guarda fronzo che abbiamo guardato lontano quello è leo non è berrofronzo mamma mia sono rosa sono rosa mega ultimo wow tra gamer ci si aiuta voi state giocando come dei principianti grazie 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 per avermi detto che sono i principi senza oggetti senza oggetti perché magari un oggetto mi uso mi curo e vado avanti mi incurra anche io voglio incurarti mi curo e vado avanti così perdo poco tempo vai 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 speedrun schemi di b b b ma basta le parlate quelle casse che vorrei sempre poi c'è sempre 40 chiavi assurdo qualcosa io è un chiamatore non risedia non hai niente corri corri tira il dato sono fondamentale No ragazzi, se no gli arrosticini chiudono Poldo non sa fare live L'ho fatto, l'ho fatto, l'ho fatto Gli abruzzesi a una certa vanno a dormire, non sapete? Wow Cittadini d'Abruzzo Ultimo turno, raga, ultimo turno Inizia Poldo il Supremo, detto Punching ball Ma perché usi gli oggetti che poi piangi? Che non ti sei? Non arrivo, gli arrosticini chiudono Usiamo il pugno No, ma l'ho fatto per Un principio morale, non per altro Ma che cazzo stai dicendo? A me morale piaceva un sacco Spider-Man Dov'è? Dov'è? Ah, Spider-Man morale, sì Dov'è cazzo è il coso? Che deficiente che sei, Cristo, Gesù Cristo Ah, eccolo Non ci arrivi, non ci arrivi, stupido per un blocco Scemo, scemo Davvero per uno? Wow Wow, però hai preso un'energetica No ragazzi Fico Mi dicono che ha già chiuso gli arrosticini Uno che abita lì vicino Non è vero Non mi ha detto lui? Mi ha appena pure scritto mia mamma Sono le 22 Rispondi le Paolo Cannone Sarà così spiazzata Ok, ci siamo All'ultimo, è l'ultimo È l'ultimo, è l'ultimo, è l'ultimo, è l'ultimo È l'ultimo, è l'ultimo, è l'ultimo L'ultimo turno Ha incontrato il berro? Mi amico Ma è sempre che ti viene da te a farsi coccolare Oddio Oh, l'aereo È una merda Hai controller tipo invertiti questo mi pare Sì No, non è vero Oh, invece si Perché il mio non va su e giù? Ma? Oh baby, let's go Come on baby È come GTA È come GTA È come GTA Ok, ok, ci siamo, ci siamo Strogocorse vere Strogocorse for real Mamma mia ragazzi, io sono D'la Io non ce la pazzo ragazzi, per me questa è tipo la mia Nemesi Con il traguardo Stupido scemo Let's go baby, let's go È primo giro di sette Cosa? Di sette No, non credo che sia di sette Di sette È il primo giro di sedia Perché sono concentrato Io non riesco a fare content Mentre sono concentrato, raga Eh, devi imparare Sono tipo un vero gamer Devi fare l'accademia Devi sacrificare il con Devi sacrificare il gaming per il content Oh ragazzi, sto facendo Sto inseguendo sedia Bravo, bravissimo Esatto Bravissimo Stai imparando Ora devi imparare solo a fare le reaction in silenzio Le reaction Le Cosa? Grazie del settimo mese Stivo spiazzatissimo con questa cosa Seda, sei finito veramente su Marte rispetto a me Sei troppo gaming per il mio content Wow, perché io le strogo corse Le vedo da quando sono bambinos Ok, ho finito il primo giro Ma? Abbiamo vintos Let's go Brava, segno Boldo, ma come hai fatto a fare tipo 7 miliardi di punti E anche essere tipo infinitamente dietro di me? No, in realtà ero attaccato a te Sedia, sedia Usala al vero su Boldo Procede a usare Rocket League Sdrogo corso su Pommel Party Ma che sdrogo? Float Aiuto Dov'è? Dov'è il coso? Eh, dritto Devi fare più di 4 Se vai più di 4 è tuo 5! E' effettivamente più di 4 Sedia, battimi le chiappe Sedia potrebbe vincere Sedia potrebbe effettivamente winnare Non ci credo Però ci sono gli Oscar finali Oh cazzo Come gli Oscar finali Gli Oscar finali Ma che è gli Oscar finali? Sono gli Oscar E' arrivato anche il mio titolo roie E' finito finalmente sto gioco di me Sì, è quasi Comunque è il gioco dell'isola di qui parti E' letteralmente we party Ragazzi posso avere Infatti un po' di Pompelmin chat Grazie Wow Senti all'ADHD Secondo Berro, berro Thanks Sono io Nooo E' assurdo Guarda di Tre chiavi Se aveste cacato meno il cazzo Guarda Davanti a me Ah no Le ho prese Si è detto appare un'erropea E' immaginato il suo pelato Attenzione al momento Nooo Poldo potresti farmi perdere Lanciami Oh no Fra no No Fammi dire una parola prima No Non picchiare No Il principio morale Poldo Il principio morale Per questa volta sei sopravvissuto Il principio morale Meno male La mia testa ragazzi Mi si sta squagliando Ve lo giuro Ho razzo Ora che riusci perché faccio scurla di live In tonno cazzo Incredibile Guarda che schifo Sono primo Sono primo a pari merito con Berro Sono a pari merito con Berro Non ci credo Però ho più punti vita Ma per qualche motivo Dato che Leonardo Bruvina È primo in melodia alfabetico Rispetto a Berro Fronzo Hai vinto Vai coniglio Ce la possiamo fare? No Vado a curarmi Fammi dire una parola prima Adesso vado Faccio Vai coniglio No ma non ho capito Perché sei avanti a me Abbiamo lo stesso numero di tutto Ma come funziona il coniglio? Però più punti vita Mai vinto Non lo sa nessuno Chi ha vinto? Sono gli Oscar È stato il gaming Presenta Mario Spurmiolo Benvenuti ai premi Ho vinto Quello che ha citato più streamer Leo Puoi sempre Giudichiamo in base a qualcos'altro Tra parentesi Posso essere Giudicato Dani inflitti più Poldo e Berro Fronzo Che brothers Chi aveva ottenute più? Chi aveva ottenute più? Berro Fronzo Ma sono di nuovo io Come Marco Merrino Non ci credo Ma non prendo niente Agli Oscar del 2003 Berro Fronzo Sul serio Ma quanto gaming c'è in questa cosa? Quando è che ha vinto i miligiocchi? Io non c'ero Sembra che siamo arrivati alla fine È giusto il momento Ha vinto Berro Io non ho vinto niente Eh no bro Gli scarsi così vanno Non ci credo Berro Fronzo vince Ha vinto Berro Ma vedete questa cosa qua È successa perché io Non ho fatto contento Ho fatto solo gaming Questa è la prova Che quando si fa meno gaming E più cazzeggio Per accontentare I lupi affamati Che vogliono del contenuto Ha Poldo in gabbia Stupido Oh no scemo Che scemo Che scemo Che scemo Che scemo Oh no ma puoi prendere a pugni le persone Sono morto Aiuto C'è del gaming Guarda noi ci stiamo divertendo qui fuori Tu no come tutta la live Ragazzi puoi seminare Puoi seminare dei cadaveri Guarda Posso camminare sopra I miei stessi cadaveri Se ne è andato Bordo Poldo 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 Mi scopo Poldo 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 Vabbè il party piace, ho 25 ore di gioco Sì, è andato No, no Ehi, Maurizio Basta Mai più gaming con voi Io vi consideravo i miei amici del gaming Siete delle merde Cosa cazzo mi spostate di canale, stupidi Io vado a mangiarmi gli arrosticini Sì, ma non mi descrivere così della tua vita Questo è il vero premio Grazie ragazzi Andiamo a mangiare gli arrosticini Saluto la chat, arrivederci È stato un piacere Chi rimane in live tra voi? Ciao ragazzi, io vado a mangiarmi gli arrosticini Ciao ciao Io faccio un po' di Starfield Ciao ciao Arrivederci game Bua donna Ciao Ciao